Vai, 150, ritarda, sinistra 4 meno, lunga lunga tieni, 400 mi senti, destra 3, lunga, a fine alberi apre, 3, fine alberi apre, ripeto, 80, destra 5, sfiora piena, per sinistra 6 taglia, 150, destra 4 lunga corda, per sinistra 3 più, lunga lunga corda, guida pulito, scorri, per destra 4 lunga lunga corda, in, sinistra 5 lunga corda, pulito, in, destra 3 più, lunga lunga tieni, e per sinistra 5 lunga lunga corda, su, su, in destra 5 chiude, poco, no, per, falla bene questa, sinistra 4 lunga lunga, al cartello apre, 200, ora dentro, stai sinistra, destra 4 sfiora, apre tutto, 200, inganna, sinistra 5 sfiora piena, vai, 500, al cartello, acceno sinistro, sfiora, 50, destra 6 sfiora, 20, attento, sinistra 2 lunga lunga scivola, stacca bene e via, per, destra 5 lunga, apre, 50, vai, destra 6 sfiora piena, 50, a rail, non esagerare, destra 4 e sinistra 4, 50, ritardo, ritardo a destra 6, a fine rail, chiude 3 corda, sinistra 3 meno, lunga lunga, lascia, per accenno sinistro sfiora, bene, su, in destra 2 lunga lunga gira, 30, sinistra 2 lunga lunga lascia, 100, acceno sinistro, in destra 2 meno gira, fine rail, apre, non esagerare, su, eccola, sinistra 6, al cartello, chiude poco, e destra 5 sfiora, in sinistra 5 taglia, vai, in destra 5 lunga, taglia larga, piena, 400, sinistra 2, chiude, apre, entra bene, stacca e via, 80, vai, sinistra 6 sfiora, per destra 3 meno, lunga, apre, 200, sinistra 2 lunga lunga, e ora su forte, destra 6 sfiora, sinistra 6 sfiora, destra 6, sinistra 5 lunga corta, 40, destra 2 meno, lunga lunga gira, dopo albero apre, 150, inganna, vai, sinistra 6 sfiora, allarga piena, 300, sinistra 2 lunga lunga, apre, vai, non esagerare, 150, accena sinistra, sfiora, destra 2 lunga, gira, alla palla apre, 300, vai, alla cassa, accena sinistra, per destra 5 corta, sfiora, 40, e non esagerare, scivola, sinistra 4 lunga lunga corda, 30, occhio, destra 1 sale, qui, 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 100, bene, accena destra, 10, destra 1, 40, dentro, dentro, sinistra 1 mano, non esagerare, 40, vai, destra 1 chiude, sconnessa, piano, piano, 130, su, dosso, sinistro pieno, ora bene, destra 5 sfiora, 50, sinistra 6 lunga, alcespuglio chiude, vedi bene dove chiude, vai, poi apre 6, qui, 100 con dosso pieno, in destra 4, eccola, in sinistra 6, apre sud dosso, 400, vai, sinistra 5, apre sud dosso, 40, e destra 4, apre 6 lunga, bene, dentro, per sinistra 6, lunga, sinistra 4 taglia, occhio al culo, e destra 2 sale, dentro, sinistra 6 sfiora, 30, sinistra 2, corda, e destra 1 chiude molto, occhio, sporca, piano, via, sinistra 2, 80, gas, all'albero, destra 6, e sinistra 6, destra 4 lunga, non tagliare, radice, per destra 5 sfiora, 80, scende, destra 4, in sinistra 5, eccola, 30, sinistra 6, 4 lunga, lunga, tieni, è sconnessa, scorri, 200, destra 4 lunga, lunga, con dosso, pieno, 100, sinistra 6 sfiora, bene queste, in destra 5, corda, scende, in sinistra 6, vai giù, in destra 5 lunga, corda, per sinistra 6 sfiora, 80, destra 5, occhio, è per sinistra 5, sinistra 4 corda, e destra 5, fine su dosso, vai, in sinistra 5 lunga lunga, per dosso 6, e eccola, destra 4 meno, lunga lunga corda, bene, in sinistra 5 lunghissima, alcespuglio, occhio, chiude 4, deve arrivare, eccolo, 80, sinistra 5, e in destra 4 meno, no, eccola, e subito sinistra 6, destra 5 lunga lunga, con dosso, in sinistra 5 lunga lunga, vai, albini, chiude 4, chiude 3, no, lunga lunga, no, eccola, dentro, 80 fallo bene, destra 1, mano, mano, via, bene, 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 40, o 39, 40, ho fatto peggio, no, 8 meglio, grande, io sono in seguito,